E' una squadra super, è fortissima sta squadra qua Porca puttana ragazzi, hanno vinto Cazzo non si è allontanato di un millimetro Vabbè vabbè, 17.37 dai 17.37 mancano 26 conti Abbiamo vinto dai, abbiamo vinto 4%, 4% Abbiamo vinto Abbiamo vinto Dominio, di nuovo mister Celinto Andiamo a dominare anche questa partita dai Siamo già in buon vantaggio Gli ho annullato il potenziamento Già è una cosa Dai che abbiamo già vinto praticamente Abbiamo già vinto Ce l'abbiamo distrutto in questa partita Ma abbiamo vinto Siamo quasi a diamante ragazzi, quasi a diamante Chi mi posso prendere, chi mi posso prendere Di nuovo Celinto mi vorrei prendere Dai Celinto Ha raffa gemme però Cioè che brawler di merda ha questo Vabbè non ha risposto, meglio così perché aveva dei brawler proprio penosi Rapina di nuovo Celinto Cazzo è quello là Porca puttana Uccidete quello Uccidete quello Non mi va di perdere, non mi va di perdere Ragazzi Porca puttana Già un po' di danni ci hanno fatto Porca troia Quello che salta è intoccabile quasi Niente da fare Questa partita va così Attenzione abbiamo recuperato un po' Ok Ok Già qualcosa Dai toccalo, toccalo, toccalo Un colpo, un colpo, un colpo di libertà Vabbè lo tiro io che faccio prima 19,38 4% raga 4% Peccato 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 Eravamo verso il diamante Peccato Ricercati Celinto Cerchiamo di vincerla Per aumentare i nostri punti E che cazzo però Ok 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 Nooo Cazzo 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 Raffanculo Abbiamo vinto Abbiamo vinto raga Abbiamo vinto Sempre meno a diamante Raffanculo Cazzo Mamma mia quanto odio questo evento Molte volte perdiamo qua Mamma mia che squadra di merda che abbiamo Mamma mia Non ci voglio nemmeno pensare Siamo a 4 solo Siamo solo a 4 Oh L'ho ucciso Oddio Come mi sono salvato Come Cazzo cazzo No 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 Noo raga no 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 Che errore Bravo che l'hai ucciso Bravo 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 recupera tutto però Tutto lì è tutto lì Tutto lì Cazzo No raga no no Peccato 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 No non ci credo Non ci credo raga Non ci credo Uccidilo uccidilo Dai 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 No Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci voglio credere Dominio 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 Io lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Porca puttana raga Lo sapevo Lo sapevo raga Lo sapevo io Ehi Io me ne sto andando eh Ok Ok Ucciso dai Stiamo dominando Stiamo dominando Già qua Abbiamo vinto Senza problemi Abbiamo vinto Senza nessun problema Ok Manca meno Sempre meno A diamante Manca pochissimo Il diamante Dai Ce la possiamo fare Che l'ind Allora K O K O Eh avrei dovuto Prendermi Fratelli Ci è mancato poco Ci è mancato poco Ma mi sa che questa partita è persa Anche perché Unico round Bomba distrutta C'è un modo per aggirarlo Questo qua Ok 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 Abbiamo vinto Abbiamo vinto Diamante Siamo arrivati in diamante Siamo arrivati in diamante Mamma mia Diamante Finalmente Star Mitica Vabbè Una cazzata Rapina Ora qui c'è la selezione Raga Dobbiamo proibire un brawler Io proibisco Spike Basta che non prebite Gelinto Io sono felice Gelinto Mamma mia Che squadra Che ci siamo fatti di merda Stu Stu E quello con la mazza Di come si chiama Ma dove cazzo Dobbiamo andare così Primo round Raga Perché qua ci sono i round Adesso Andiamo subito A sfornare danni Fanculo Già Il 12% di tanti Non è manco male Dai Cazzo Mi ha ucciso Non so nemmeno lui come Rimbalzando sul suo Coglione che è Dai 76 48 Dai Dai fai i danni Fai i danni Fai i danni Dai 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 10% 10% 5 5 Dai Sempre a capodanno Dai 4 3 2 1 Dai Abbiamo Vinto il primo round Spacchiamole anche Il culo Con questo secondo round Dai raga Dai raga Che siamo forti Dai Cominciamo subito Ad attaccare Questo già sta facendo danni Eh mi sa che abbiamo vinto anche questa partita Ho questa impressione qua io Poi non lo so Via di qua Via di qua Quello se ne va Rimane a questo da sola qua Vabbè Posso capire che stiamo vincendo Però Eh ormai Ormai Abbiamo vinto raga Abbiamo vinto la partita Tutte e due round Possiamo aprire i premi qua sotto Ne abbiamo anche tanti Apriamoli RT Manca pochissimo Star Rara Rara Mille monete Altra star Super rara Vabbè Attenzione Attenzione Manca super poco Epico Star epic Attenzione cos'è Nuova skin di Frank Vabbè 10 gemme 10 gemme Altra star Raga Altra star Eh vabbè Eh vabbè Abbiamo sbloccato RT raga Abbiamo sbloccato RT Sblocchiamo Non lo so Questo qua raga Sblocchiamo questo Del nuovo brawler Mille monete Altra star Epic Epic Altra star Schifosa Schifo Schifo Cominciamo bene 200 già di questo Di così Altra star Super rara Affanculo Vabbè dai Non ci possiamo lamentare Abbiamo sbloccato Il nuovo brawler I just gotta get through Cause I feel like taking off Find a place with